A ieri è oggi, ma pensi che è fornito il tempo dei maestri, dei maestri e della tenere manute. Da fatto, gli è passato da molto la ricetta, la camardietta, la sciacquata, il paliatone, la lasciata di pila e il mazziatone. C'è più i pezzi che ho vanno, e c'è un sacco ancora di chiacchiere, ma che non si usa più il carone. Pur la memoria di un schiaffo si è perduta, che c'è c'è un nome, ieri che è nascita. Noi mappini, noi arzele, noi maschi, noi manamersi, noi vesecanti, noi camuervi, noi taveghi, noi cuppini, noi suetti, noi sordolini e noi ricchioni, noi sottacarruzzi e noi muffattoni. Eh, sì, cari gente manute, visto come va la stagione, non verrò mai sticchiù, mancano scuppolone. Grazie.